Una tragedia ha scosso la comunità di Vibo Valentia in Calabria. Un bambino di appena 3 anni, Francesco, ha perso la vita dopo un gravissimo incidente avvenuto all'interno del parco urbano della città. Secondo una prima ricostruzione, il piccolo si trovava con i genitori per trascorrere un pomeriggio di svago, quando una pesante trave in legno avrebbe ceduto all'improvviso, colpendolo e provocandogli gravi lesioni interne. Immediati soccorsi, Francesco è stato trasportato prima all'ospedale di Vibo Valentia e successivamente trasferito al Bambin Gesù di Roma, dove è stato sottoposto a un delicato intervento chirurgico. In un primo momento le sue condizioni sembravano in miglioramento, ma nelle ultime ore il quadro clinico è precipitato fino al tragico epilogo. Nonostante i tentativi dei medici e dei due interventi chirurgici, Francesco non ce l'ha fatta. La magistratura ha aperto un'inchiesta per accertare la dinamica dell'incidente e verificare eventuali responsabilità.